Ai tempi della dominazione spagnola in Sicilia una donna s'appellava al cielo in attesa di riprendersi ciò che le era stato tolto Cecilia era una bellissima palermitana di origine saracena capelli neri, occhi nerissimi, colorito bruno Cecilia era innamoratissima del suo consorte Fernando che però si trovava ad alcuni mesi in carcere in attesa di essere mandato alla forca perché aveva ucciso un commilitone del reggimento spagnolo Quel dannato giorno Fernando era in preda al vino che lo rese omicida Cecilia lo riteneva più disgraziato che colpevole e dopo tanto pregare aveva ottenuto il permesso di vederlo in carcere Venne aperto l'androne delle carceri militari e la sentinella lasciò passare la bellissima Cecilia Un graduato accompagnò la donna nel cortile del carcere la fece entrare in una piccola stanza che aveva come sedili delle piccole panche di legno Signora, il vostro caballero sarà presto vicino a voi Vi ringrazio amico, Dio ve ne ricompenserà disse Cecilia Il graduato, un fante della milizia spagnola venuto alla conquista della Sicilia lasciò la donna nella stanza in attesa di Fernando Cecilia I due al colmo dell'emozione caddero nelle braccia l'una dell'altro rimasero avvinti così, cuore su cuore Mio Fernando, io ti strapperò da questo carcere Ma come Cecilia? Come? Con le mie lacrime, con le mie preghiere, con le mie grida È difficile Cecilia, sono condannato a morte, morrò A morte Ah no, tu non morrai, tu sarai salvato Mi illudi e ti illudi Cecilia Fernando, Fernando mio, i tuoi superiori non ti possono graziare Sì, l'unica speranza è la grazia del capitano di giustizia Chi è questo capitano? Un catalano superbo e cattivo Non temere, saprò renderlo buono come un agnello Non ci riuscirai Cecilia, è come un orco Dio ci aiuterà, egli mi darà la forza di convertire questo miscredente No, tu non andrai Perché? Ronna mia inghia Non parli, spiegati, che cos'è che temi? Tutto, tu non hai compreso, il capitano è un donnaiolo Per questo non vuoi? Ma non mi conosci più? Non sai più chi è la tua Cecilia? Cecilia, non andare, non voglio Andrò, per la tua vita e per il nostro amore Morrò tranquillo se non andrai No, no, non morirai Andrò in ginocchio a pregare per la tua grazia Ma non morirai Vuoi salvarmi? Parlerò al suo cuore Ma chissà a quale brezzo Andrò, Fernando, andrò ora stesso Fernando non osò più opporsi Tanto nulla poteva impedire essendo chiuso fra quattro mura Cecilia, dopo aver baciato il suo consorte Andrò via per recarsi subito al palazzo del capitano di giustizia Il capitano di giustizia, un omone barbuto, assai elegante, dallo sguardo cattivo e dalle grosse labbra fortemente sensuali Era lì, nel suo ufficio, a redigere alcune carte Un messo bussò alla porta e avuto nel permesso entrò Eccellenza, una donna desidera di hablar con lei con urgenza Una cica? È giovane? Giovane bellissima, sembra un'andaluza Falla entrare subito, Pedro Pedro, il cameriere fidato del capitano di giustizia Introdusse subito Cecilia Il capitano, appena la vide, si alzò di scatto e disse Entrate, signorita, e accomodatevi Cecilia entrò con basso profilo e andò a sedersi nella sedia che il capitano le indicava Parlate, o bella signorita, zona ai vostri ordini Fece il capitano tutto cerimonioso arricciandosi lunghi baffi e guardando con insistenza la donna Cecilia, vedendosi così guardata, era in imbarazzo e a stento riuscì a dire Ma, che dice, o signoria, ordini da me che sono una poveretta? Parlate, vi dico, non abbiate soggezione Vengo per una grazia Concessa, concessa Mio marito è condannato a morte, ma fu un caso, non voleva uccidere, fu il vino Oh, entiendo, entiendo, entiendo Siete la moglie di quel criminale Morrà presto, è condannato, e il boia lo attende Signor capitano, che dice, o signoria? È la legge, carignita mia La legge? Però io penso che la legge si può eludere E è necessario un pochino di buona volontà Siete muy carignosa Siete muy bonita Ma mio marito è innocente Va bene, bueno, va bene, vi credo Lo grazierete? Forse... Io? Che cosa? Se voi, come vi dissi, avrete un pochino di buona volontà Conmigo E stanocce Cecilia saltò in piedi Si parò dinanzi allo scrittoio E indignata disse Per chi mi prende, vostra signoria? Ah, ho sbagliato Sì, buona donna Vostro marito morrà Andrà alla forca Se lo merita È un assassino volgare, vero? Nessuna attenuante Pietà Sì, se vorrete Pietà Concezza Appena voi Accetto, capitano Accetto Sarò vostra Brava, bueno Siete ragionevole Vostro marito sarà graziato E stanocce allora verrete a trovarmi E ora Puede andare Vi attendo estanoce Cecilia andò via tutta sdegnata Contro quel vigliacco capitano Rassegnata però A compiere il sacrificio della sua persona Albeggiava quando Cecilia Rossa ancora per la vergogna Si apprestava ad uscire dalla stanza nella quale si era consumata la sua vergogna Domandò forte del suo diritto Capitano Adesso la grazia È stata fatta È stata fatta bonita Come? Affacciati al balcone Guarda Mira, mira Tuo marito è già fuori dalle carceri Sta molto bene ora Mira, mira La casa del capitano La casa del capitano Era di rimpetto alle carceri E dall'ampio balcone Si vedeva tutto l'edificio di pena Cecilia corse al balcone E gettò un acutissimo grido Cadendo come fulminata In mezzo alla stanza Un'orrenda visione le aveva tolto i sensi Suo marito era sì Fuori dal carcere Ma pendeva dalla forca innalzata dinanzi al portone Il dissoluto capitano Non solo non aveva mantenuto la parola Ma aveva dato ordini tassativi Che l'esecuzione Avesse luogo Durante la notte Un'orrenda visione